Salve a tutti ragazzi e bentornati nel mio canale youtube Ebbene si, dopo esattamente 5 anni Ritorno nuovamente a provare Il nostro carissimo The Crew Ovviamente la console era messa lì a prendere polvere e io L'ho riaccesa Comunque, rientrando su The Crew mi sono reso conto che sono cambiate Un bel po' di cose Una delle tante ad esempio è quella del livello delle auto Che una volta era 1299 Adesso invece è salito Non so esattamente a quanto però è salito Quindi ho cercato un metodo Per poter livellare le vetture Anche perché avevo tantissime vetture che avevano bisogno di essere livellate E quindi girando per la mappa mi sono ritrovato in questo punto che adesso vi mostrerò Ovviamente prima di iniziare con il vero e proprio video vi chiedo di lasciare un like E di seguirmi in modo tale da incentivarmi a portare nuovi contenuti La zona che ho trovato io è a Los Angeles È una sfida a tempo Dove praticamente ci basterà semplicemente percorrere la strada Ovviamente come potete vedere c'è un rettilineo Che parte da appunto dove parte la sfida Ci basterà farlo Una volta terminato sbloccheremo il premio E poi ci basterà premere X per fare riprova E così fino a quando non avremmo livellato tutta la nostra vettura Adesso vi faccio vedere come si fa E mentre il sole sale, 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 sale su E qui ci vuole male, male, male una mamma E in me ne restano mi Basta me ne vado, basta sbagliare un pago I'll be fucked up if you can be right Mi fai pozzire, mi fai pozzire E la mia vita è in regola, e dove ne ero star Alcune cose accadono e non sappia c'è perché Ogni volta che scopo, una donna che amo Facciamo l'amore ore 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 Ogni volta che amo, una donna che scopo Parlando di qualcosa ore ore Mi piace quando ti slimo forza E lo vuoi sempre tutte le volte E sono solo tu Locca, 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 vuole solo tu